Musica Dio santo però Ne facciamo una bene, ne facciamo una male Ne facciamo... Ma come calcio di rigore? Ma non è mai rigore Ma ha preso la palla rega Ma ha preso la palla eh Ah no è rigore, non lo vede neanche la palla Il rigore è nettissimo Madonna santa Rigore nettissime Oddio ma io ho Berardi al fantacalcio Vai Gigi Paralo Gigi Gionè Gigi Gionè Ti amo Ti amo Gigi Ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo Ti amo, ti amo, ti amo, ti amo Quanto ti amo santo Dio Tirato malissimo da Berardi Tirato malissimo Tirato malissimo Che rabbio Palo gol Non meritatissimo C'era dirlo Però va bene Bravo rabbio Continuità all'ottima prestazione Ottima La buona prestazione col Milan Dove era stato il migliore Passa in mezzo alle gambe di due Giochietelo in Sassuolo Imprendibile per il portiere Vai Cristiano Qua c'è il 100 Cristiano 100 Ce l'abbiamo fatta È arrivato finalmente Mamma mia Non ci posso credere 2-0 2-0 A fine primo tempo Immeritatissimo Immeritatissimo A 2-0 A fine primo tempo Va benissimo così Costruzione dal basso Eccola qua Buffon Edition Questa è la nostra costruzione dal basso E ancora Rabiù Bravo Rabiù Dio santo Siamo sempre lì che diciamo Facciamo Ma tira su sta palla E poi di testa Bam Noi siamo questi qua ragazzi Noi siamo questi qua Bisogna arrivare Bisogna arrivare lì E poi abbiamo le possibilità Di farle queste cose Uh E bravo Raspadori Buffon incazzatissimo Incazzatissimo Buffon Arrabbiatissimo Buffon Per lo spazio è lasciato al Sassuolo Arrabbiatissimo Arrabbiatissimo Buffon Adesso c'è una mezz'ora di sofferenza Porca vacca E ce l'ha con Artur Non è uscito Con Artur Corrabbiò Corrabbiò Con Artur E Corrabbiò Ma guarda Ma che gol che abbiamo preso Ma guarda I due centrocampisti Gli abbiamo fatto fare Quello che volevano Quello che volevano Hanno fatto È che ce lo meritiamo Anche un gol Cioè Il Sassuolo Poteva segnarcene In più di uno Oh Abbiamo fatto un'azione Fatta bene Con un appoggio Al centrocampista Bene o male Sì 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 Un appoggio di Ronaldo Da centro avanti Una verticalizzazione Un filtrante Il pallonetto di Di Bala Per il cento Sì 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 Paolino Mamma mia Che bene che ti voglio Paolino Ti voglio bene Bravi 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 È tornato dentro Il gioco Di Bala Gol da centra avanti Ha fatto finalmente Gol da attaccante Ce l'ho contro Il fantacalcio Ce l'ho contro Il fantacalcio E ho Berardi Fuori Penso che sia l'ultima Vince qua La Juventus batte Il Sassuolo 3 A 1 Signori 3 A 1 Ed ora Ed ora Com'è la situazione Grazie a tutti